Inspirando, salgo su in side plank, appoggio la pianta del piede avanti, fuori l'aria, ruoto, salgo su col bacino, inaspiro, torno e fuori l'aria, scendo nella posizione di partenza. Ok? Adesso aggiungiamo ogni volta una piccola variazione, se non riesci torni nella variazione precedente. Quindi inspiri, fuori l'aria, inspiri, allunghi, fuori l'aria, scendi. Ok? E in, fuori, su il bacino allunga la schiena, inspiro, passo avanti, fuori l'aria, torno, ancora là, ruoto, salgo, inaspiro, su una gamba, torno e scendo. L'ultima volta, su, ruoto, inspiro, su, torno e scendo, giù.